Ti vedi che mi... Cos'è questo? Cosa ti sembra piccolo ragazzo che non ho mai visto prima? Beh, sembra l'orso Fozzi che cerca di nascondersi a Milton Berle Sei riuscito a scoprirmi sotto il mio travestimento? Fa a sentire, ma perché non vai semplicemente da Milton Berle e ti presenti a lui, Fozzi? Non potrei mai fare una cosa simile Capisco il tuo punto di vista, il monologo di Milton è stato splendido A dire il vero, è molto più buffo di quanto lo sia tu Beh, se proprio vuoi sapere la verità Non voglio la verità, cosa c'è che non vale le bugie, eh? Fozzi, sei sconvolto Lo sono, Scooter, vorrei tanto potermi andare a riposare E che cos'è che te lo impedisce? Il tuo piede sulla mia barba Scusa